e anche io si io no ma è meglio non passare sì oggi il terreno è perfetto è bello compatto ci siamo per l'albero no non l'avete fatto non l'avete fatto è facile quello è divertente non l'avete fatto occhia da albero c'è la parte negativa qua c'è la parte negativa hai fatto quello quello lì c'era la parte negativa in quella roccia ah ok ah ce l'ho salto qua vabbè salto salto vabbè vado io tanto al 90% la sbaglio tanto al 90% la sbaglio tanto al 90% la sbaglio bravi bravi oh l'unico oh l'unico che ho sbagliato sono stato io ho visto un bloccazzo nell'albero bastarda con pressione ok vai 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 mi piace troppo mi piace troppo quest'altro è troppo bello cazzo si mica è fatica è è è è è Grazie a tutti. Sì, sono bloccato sulla traccia. Non ci vedo un cazzo. Non ci vedo un cazzo. Non ci vedo un cazzo.